Grazie. Eccoci. Il diritto di Antigone e la legge di Creonte. Scusate, ma io sono fissata con il centro. Ecco. Nel mondo della tragedia greca, poesia, filosofia, morale e civica si fondono in una sacra rappresentazione a cura della polis, a cui la cittadinanza è invitata e come in un rituale mette a nudo nel modo più crudo i nodi irrisolti, le paure ancestrali, le passioni distruttive che agitano lo spirito pubblico per rinnovarlo attraverso la visione del male. Qui la verità, quel tanto di verità che è alla nostra portata, è nascosta in uno scontro di figure dell'umanità e ci aiuta a scoprirla interiormente. Così scoperta diventa nostra, più di quanto possa qualunque discorso diretto. Atene era una piccola città. Dopo le guerre persiane è divenuta improvvisamente una grande potenza. Doveva essere all'altezza del suo ruolo nel mondo greco. Il celebre elogio di Pericle dei primi morti della guerra del Peloponneso esprime la consapevolezza della missione di cui la città era investita. Un ruolo che esigeva adeguato sviluppo della potenza, delle armi, delle arti, delle relazioni economiche. Ma più importante di tutto era lo spirito pubblico, cioè la sintesi tra la potenza della polis e autonomia del cittadino. È chiaro tuttavia che per le generazioni che si sono abbeverate alle fonti tragiche l'essenziale non è il contesto storico di allora, ma la capacità sempre nuova di rappresentare lo specchio di permanenti contraddizioni dell'esistenza umana, ovvero nella possibilità di mettere in rilievo le vie che fatalmente portano all'epilogo tragico, per distogliere dall'imboccarle finché sia in tempo. Questo è il legittimo uso attuale delle grandi figure del teatro classico. In Antigone tale fecondità di pensiero concerne le vicende del potere e della resistenza al potere. Così quella che è stata definita la più filosofica di tutte le tragedie classiche si è dimostrata anche essere la più politica di tutte, anche se non immediatamente politica. Essa tocca i caratteri primigeni della politica ed è quindi sempre politicamente rilevante, delineando nel modo più netto la figura della coscienza pura, Antigone, che si ribella alla prepotenza del despota, Creonte. Essa è stata ed è esempio e sostegno di chi disobbedisce per ragioni morali e pone in discussione così la legittimità del potere che pretende obbedienza. Individuo e collettività, tra questi estremi stanno i problemi maggiori di ogni filosofia politica e sta per l'appunto la vicenda di Antigone. Un corpo conteso tra pietà familiare e ragione di Stato. Antigone, sorella, lo vuole sepolto quel corpo. Creonte, re, insepolto. La prima fa valere le leggi del sangue, il secondo la legge della città. E qui c'è la prima scena, con la sorella di Antigone, Ismene, che chiede: che cosa c'è, Antigone? Qualcosa? Un'ombra che non ti dà pace? E Antigone risponde: uno solo dei nostri due fratelli, Creonte, onora ad un sepolcro e offende l'altro insepolto. Giudica Eteocle seconda giusta legge e sottoterra l'ha deposto, onorato fra i defunti. Ma Polinice, il suo corpo straziato, ha imposto alla città che mai nessuno lo raccolga in una tomba, nessuno gli dia lacrime, che lo si lasci senza un pianto, senza un sepolcro, scorta di carne ai corvi che lo spiano e hanno già fame. Questo impone Creonte, il nobile Creonte, per te e per me lo impone, sì, per me, e presto sarà qui, verrà a ripeterlo chiaro per chi non sa. E non scherza, dicono, perché chi oserà infrangere il divieto, morte, dice la legge, morte per pietre, in piazza. E questo è tutto. Presto mostrerai se tu sei nata nobile o se contro il tuo sangue non sei che una vigliacca. Ma ormai, sorella mia, se siamo a questo, io non servo più a niente, qualsiasi cosa faccia.
Vedi se vuoi soffrire e agire insieme a me. Ma quale rischio vuoi correre, Antigone? Che cosa stai pensando? Vuoi sottrarre quel corpo insieme a me? Tu intendi seppellirlo, ma alla città è vietato. È mio fratello, è il tuo, che tu lo voglia o no, che l'ho tradito non si dirà mai. Contro la decisione di Creonte. Separarmi dai miei non gli è permesso. Io scongiuro chi è morto che sappia perdonarmi, perché è questo che devo. Chi comanda, obbedirlo. Varcare i propri limiti, Antigone, è insensato. Io non intendo chiedere, e nemmeno se lo desideri ti vorrò accanto. Sii quello che vuoi essere, Ismene. Per me, io darò sepoltura a mio fratello. Lo farò, morirò. È per me un onore. E giacerò con lui che amo, riamata, e la mia colpa sarà sacra. Per ben più lungo tempo dovrò piacere non ai vivi, ai morti, perché fra loro giacerò per sempre. Se tu lo vuoi, disprezza ciò che onorano gli dei. Il commento di Zagrebelsky, per quanto lontani dalla pietas antica verso i defunti, neppure oggi potremmo sminuire il contrasto. Nella cultura antica, il defunto privo di onori funebri era destinato a vagare senza patria, non più quella dei vivi e non ancora quella dei morti. La profanazione del corpo di un morto è oltraggio a quanto c'è di più santo nell'identità di una famiglia. Il diritto funerario è fondamento di tutte le civiltà, dall'antichità più remota. Se noi meno ne avvertiamo l'importanza fondativa delle società dei viventi, se la sorte dei cadaveri è diventata quasi esclusivamente problema di spazi e igiene pubblici, è solo perché l'effimero mondo dei vivi è venuto ad assorbire ogni energia, ogni speranza e attenzione. Il ludibrio del corpo che marcisce insepolto è il rituale di annientamento. Essere consegnati alle mani dei propri cari dopo morti è invece l'ultima difesa contro la disperazione. È tornare a casa, alla terra nativa, dove c'è pace e vita che continua nella pietà del ricordo. Alle prese con un cadavere carico di ricordi, significati, simbolici, affettivi, è Antigone, figlia di Edipo, promessa sposa del figlio di Creonte stesso, Emone, anche lui una vittima. Fino ad allora nulla diceva che fosse un estremista, una ribelle, anzi i precedenti la mostrano fanciulla saggia, desiderosa di preservare sé e la sua famiglia da ulteriori sciagure decretate dal destino. Antigone aveva cercato di dissuadere il fratello prediletto, Polinice, dallo scontro mortale con il loro fratello Eteocle e contro Creonte, ma senza successo. Nelle mani di Dio, del nostro demone, sta l'essere e il mutarsi delle cose. Questi aveva risposto. Ed ecco che entra il re, Creonte, il nuovo re. E sarà la voce di un grande attore del passato che forse alcuni di voi riconosceranno, incredibilmente moderno, a portare a noi il suo primo monologo. Cittadini, la tempesta ha colpito la nostra città, ma gli dei ci hanno risollevato. Ora io conosco la fedeltà di ognuno di voi, prima al trono di Laio, poi di Edipo e dei suoi 2 figli, finché la guerra fratricida li ha divisi per il regno, e uno per mano dell'altro, come sapete, sono caduti. Non sopravvivono che 2 fanciulle, le mie nipoti, e dunque l'unico della stirpe che può prendere su di sé il peso del trono e il trono stesso sono io. Ecco perché voglio che mi conosciate. L'animo, il pensiero, la natura di un uomo non si possono conoscere nel profondo, prima che egli si sia manifestato negli atti del suo governo e nelle leggi che promulga. Zeus, che tutto vede nel tempo, mi sia testimone.
Se io vedrò un pericolo minacciare la salvezza della patria, non tacerò inerte, né sarò mai amico di qualcuno più che dello Stato. La fedeltà di noi tutti è la forza prima dello Stato. Con questi principi io lavorerò a rinsaldare le istituzioni. Di conseguenza, sapete come ho disposto per i figli di Edipo che sono caduti. Ed Eocle, morto alla testa dei Tebani per la difesa della patria, sia chiuso nel sepolcro e abbia gli onori del funerale. Ma suo fratello Polinice, che non rassegnato al giusto esilio, tornò da Argo con armati per mettere a fuoco la terra dei padri e abbattere le statue degli dei, per spargere il sangue fraterno e piegare noi tutti in schiavitù, non abbia sepoltura né pianto. Il suo corpo sarà divorato dagli uccelli e dai cani. Questo è il mio giudizio. I traditori non avranno mai da me onori uguali ai giusti. Solo chi serve la patria potrà sperare di essere onorato da me in morte come in vita. Su questo decreto immediato sorge il conflitto che porterà alla morte di Antigone e alla distruzione di Creonte. Entra una guardia. Creonte, qualcuno ha appena seppellito il morto, ha versato sul corpo arida polvere, ha compiuto tutti i riti comandati e poi se n'è andato. Che cosa stai dicendo? E chi mai avrebbe osato farlo? Sul posto, Creonte, non c'è traccia di scavo. Scabra è la terra, è dura, intatta da impronte, insolcata da ruote. Il colpevole non ha lasciato segni. Quando la prima sentinella diurna ha dato l'avviso, ci prese tutti meraviglia e rabbia. Il corpo invisibile, ma non sepolto. Poca polvere sopra, come a evitare l'empietà. Nessun segno di fiere, di cani passati di lì, venuti a dilaniarlo. Nulla. Dove si è mai visto? Dove avete udito che gli dei fanno onore ai delinquenti? No, la verità non è questa. La verità è che vi sono alcuni che non si rassegnano ad obbedirmi. Chinano il capo per farmi contento, ma al tempo stesso corrompono le mie guardie con denaro, lo so bene. Il denaro. Nessuna invenzione ha portato agli uomini più corruzione. Il denaro abbatte gli stati, scaccia di casa la gente, trascina le anime più oneste a cadere nell'infamia, insegna alla mente umana come compiere il male e l'astuzia per compierlo. Ma viene il giorno che chi è corrotto e chi corrompe paga. Molte le meraviglie, ma nessuna tremenda come l'uomo. Egli valica il mare bianco ai colpi di tramontana, passa sul tumulto dell'onda che si frange. Egli, la dea più grande, terra eterna infaticabile, affatica al volgere degli anni, solca il giro degli aratri sospinti dalla stirpe dei cavalli. La razza dei volatili leggeri, le genti delle fiere selvagge, la natura marina dell'oceano, egli irretisce nella spira di trappole ritorte l'uomo ingegnoso e domina con l'arte la belva che va libera sui monti e costringe il puledro dalla folta criniera sotto il giogo e l'instancabile toro montano. E parola, e pensiero di vento, e desiderio di politica egli ha imparato da solo. Egli ha imparato come sottrarsi sotto il cielo ai dardi grandinanti d'inverni inospitali, pieno di mezzi, sempre, senza mezzi nulla affronta che venga dal futuro. Solo dall'Ade non ha trovato fuga. Egli che ha escogitato ogni rimedio di mali irrimediabili. Di là da ogni speranza egli ha la tecnica che è parte del sapere e segue il male o il bene, l'uno o l'altro. Se insieme ha leggi patrie e giustizia giurata degli dei, egli è grande dinanzi alla città. Non ha città
colui che per audacia pratica il male, e mai mi sia compagno di focolare, mai mi sia concorde chi così agisce. E questo è uno dei cori più belli dell'Antigone, che parla della capacità dell'uomo e che nulla può contro invece la morte. La Guardia, un'altra, dice a Creonte: ecco colei che ha compiuto il fatto. E portano Antigone. L'abbiamo presa mentre lo seppelliva. Dove l'avete presa? E cosa faceva? L'ho vista che seppelliva il morto, quello che tu vietasti di seppellire. E come l'hai vista? Piangeva amaramente, un pianto acuto d'uccello quando vede privo dei piccoli il giaciglio del suo nido. Così anche quando lei vede il cadavere nudo si scioglie in lamenti, orrende dannazioni lancia a chi ha compiuto il fatto. È rapida, a manciate porta polvere arida e solleva una brocca bella di bronzo e liba 3 volte, versa l'acqua e onora il morto. Noi la vediamo e siamo fuori un attimo ed è presa e non mostra paura per niente e le rinfacciamo quello che ha fatto adesso e prima e lei non nega nulla. Antigone è stata colta sul fatto, a violare consapevolmente l'ordine del re. È giusto o ingiusto che sia, è delitto capitale. Si sceglie un capo alla città ed è lui che va obbedito in ogni cosa, sempre, giusta o ingiusta che sia, dice Creonte. Poi si rivolge ad Antigone: ehi tu che abbassi il capo, dico a te, ammetti o neghi di aver fatto questo? Dichiaro che l'ho fatto e non lo nego. Ora dimmi svelta senza farla lunga, conoscevi il decreto che vieta ciò che hai fatto? Lo conoscevo, certo, era chiarissimo. Eppure hai osato infrangere le leggi. Non è Zeus che ha dettato queste leggi per me, né la compagna degli dei inferi, la giustizia, ha mai fissato tali leggi fra gli uomini, né crederò tanto potenti i tuoi proclami da permettere che un uomo, un mortale, travalichi le norme degli dei, norme incrollabili, norme non scritte, che non durano un giorno, ma da sempre vigono, e quando siano apparse nessuno lo può dire. Di tali norme non avrei voluto, per timore di volontà mortale, pagare il prezzo davanti agli dei. Sapevo di morire, e dunque, e allora, sarei morta anche senza il tuo proclama. Che tocchi proprio a me questo destino non mi dà alcun dolore, ma se colui che è nato da mia madre tollerassi insepolto, ora che è morto, di questo sì dovrei dolermi. Di quello che ora accade non mi dolgo. E se credi che ora io compia follie, forse la mia follia la devo a un folle. Costei già mi ha offeso calpestando la mia legge e ora vanta la sua prodezza e mi sfida, tanto che non sarò più un uomo, ma lo diventerà lei se l'avrà vinta su di me. Mi hai catturata, mi ucciderai, che cosa vuoi ancora? Niente di più, la morte è sufficiente. Impossibile sapere fino in fondo il cuore, l'anima, la volontà di un uomo prima che egli sia provato alla prova del potere e della legge. Contrariamente alla vulgata politica o impolitica che sia, la ribellione di Antigone non mette in conflitto la sovranità di Creonte con la sovranità della coscienza individuale. Antigone non segue semplicemente i propri impulsi morali. Essa obbedisce a un'altra legge obiettiva, che la vincola in coscienza più della legge di Creonte.
Lo dicono i celeberrimi versi ai quali ogni dottrina del diritto naturale ha reso nei secoli il suo omaggio. Non crederò tanto potenti i tuoi proclami da permettere che un uomo, un mortale, travalichi le leggi degli dei, leggi incrollabili, leggi non scritte. No, non sono leggi d'oggi o di ieri, ma vigono da sempre. Nessuno sa quando siano apparse. Creonte l'aggredisce, nessuno pensa come te. Avrebbero vergogna. No, nulla di vergognoso, risponde Antigone, se si onora la propria stessa carne. Non era tuo fratello che è morto per combatterlo? Sì, ma anche lui mio fratello, mio per padre e per madre. Ma uno è morto per difendere Tebe, dice Creonte, l'altro assalendola. E qui c'è il nodo su cui si sofferma Zagrebelsky. La legge della morte è uguale per tutti. No, risponde Creonte, nemmeno morto mi sarà mai caro il mio nemico. Solo l'amore io posso condividere, non l'odio. Se vuoi l'amore, Antigone, amali, ora che stai per scendere laggiù. Mai finché io vivo comanderà una donna. Antigone non è dunque lo scontro tra la legge e la libertà di coscienza, ma lo scontro tra due leggi, l'una proclamata dal decreto di Creonte, l'altra rispecchiata ma non creata dalla coscienza di Antigone. Mentre Creonte si crede onnipotente nel fare e disfare la legge per tenere insieme la città con la violenza, dirà Montesquieu, la tranquillità non è pace, ma somiglia al silenzio delle città che il nemico sta per occupare. La legge alla quale Antigone si dichiara fedele è la legge della tradizione, il cui fondamento trascende la potenza degli uomini e si confonde con il culto antico degli dei. Questo è il nomos fondamentale che non esclude affatto il diritto dei governanti di scrivere e promulgare leggi per la città, ma è la pietra di paragone della loro legittimità morale. La hubris di Creonte è grande. Egli pretende addirittura di disporre del regno dei morti, nel condannare Antigone a qualcosa che, come il sepolcro in cui viene murata, non è più vita e non è ancora morte, ma la sua potenza è solo apparente. In realtà, poiché ignora la base del potere, l'onore dovuto al regno dei morti e alle tradizioni su di esse si fondano, è destinata a fallire proprio nel momento della sua massima espressione. Dunque conflitto tragico che non è tra due potenze trionfanti e avanzano la pretesa di valere l'una al posto dell'altro, ma tra una potenza appartenente al regno dei vivi, rappresentata da Creonte, e l'impotenza del regno dei morti, rappresentata da Antigone. La lezione di questa affascinante interpretazione è che lo stato giusto e alla fine duraturo è quello che assume come suo fondamento l'uguaglianza dell'uomo nella nullità del suo valore. L'uomo destinato comunque al regno di Ade. Dice Antigone, l'Ade ha il gusto delle leggi uguali. Solo la fondamentale uguaglianza degli uomini nella loro intrinseca mancanza di valore, come di fronte alla morte, può dare un senso alla vita dell'essere umano. Il mancato riconoscimento di questo fondamento antropologico della vita collettiva può solo portare a misure effimere, prive di violenza e prepotenza dell'uomo sull'uomo. Da qui si dipartono 2500 anni di interpretazioni politico-giuridiche. Gli orientamenti sembrano riconducibili ad alcune letture fondamentali. Le prime due letture alternative così si possono sintetizzare. A. Creonte è l'arbitrio. Antigone la resistenza all'arbitrio. Il primo rappresenta il male della forza cieca, la seconda il bene della legge morale. B. Creonte sostiene le buone ragioni del governo della città e Antigone le buone ragioni della pietà familiare.
Entrambi, per loro parte, pur nel contrasto mortale, sono nel giusto. Il paradosso di queste due ragioni antagoniste si scioglie nella duplicità dell'essere e dell'esperienza umani e delle loro due leggi che hanno entrambe la loro legittima e irrinunciabile ragione d'essere, due leggi che possono entrambe invocare i propri dei, gli dei dell'Ade e gli dei della città, della polis. La prima è quella dei vincoli di sangue, totalmente legata ai ritmi della natura. La seconda deriva dall'artificiale rottura dell'unità naturale armonica primigenia. Questa scissione della legge della vita spontanea e irriflessa dà luogo a leggi volute, imposte, artificiali, e ciò può generare confusione, conflitto, insicurezza e, come sarà, terrore e morte. Guardate, cittadini della mia patria, guardatemi. Intraprendo l'ultimo cammino, guardo l'ultima luce del sole. Non ci sarà altra volta. Ad Acheronte io vado sposa. E il coro dice ad Antigone: non t'hanno presa malattie mortali, non ti ha pagata il prezzo della spada, ma tu legge a te stessa, sola viva degli uomini, discendi in fondo all'Ade. O città, o cittadini ricchissimi, o fontane di Dirce, o bosco sacro di Tebe dai bei carri, qui venite testimoni, guardate senza un pianto dei miei cari, per leggi come queste io mi dirigo al carcere tombale di un sepolcro inaudito, né morta in mezzo ai morti io abiterò, né viva in mezzo ai vivi, senza una lacrima, senza un amico, senza uno sposo, io compio la via che ormai mi è aperta. Mai più lo sguardo sacro di questa luce mi sarà concesso vedere. La mia morte è senza lacrime. Non sapete che i lamenti non cesserebbero mai se giovassero prima della morte? Che cosa aspettate? Chiudetela dentro il sepolcro come ho ordinato e lasciatela sola. Che si lasci morire se vuole, o che viva finché può. Tomba, stanza nuziale sotterranea, dimora, guardia eterna, dove io vado per raggiungere i miei, che laggiù quasi tutti accolto Persefone fra i morti. Scendo per ultima, umiliata come nessun altro, prima che sia trascorsa la vita che ho avuto da vivere. Sto arrivando e spero fortemente che mi riveda volentieri mio padre, e tu, madre, e anche tu, fratello caro, perché con le mie mani, quando siete morti, io vi ho lavato, vi ho ornati, vi ho offerto l'acqua lustrale, e ora, Polinice, per avere coperto il tuo corpo, pago questo prezzo. Eppure lo sa chi a senno, io ti ho onorato come dovevo. Qual è la norma degli dei che ho trasgredito? Ma perché, disgraziata, devo ancora rivolgermi agli dei per chiamare aiuto? Per amore del sacro ho guadagnato fama di sacrilega. Se questo è bene agli occhi degli dei, potrei soffrire e ammettere la colpa, ma se la colpa è di costoro, soffrano più di quanto contro giustizia fanno soffrire me. Antigone morirà, e sarà solo dopo la sua morte e quella di Emone e della moglie che Creonte cederà improvvisamente e completamente. Ah, di pensieri folli, dice Creonte, colpe dure, mortali. Vedete assassini e assassinati d'una sola stirpe per la mia, non per la tua pazzia. Per non essere stato flessibile, per non essere riuscito in tempo a correggersi, è sconfitto su tutta la linea. Anche ciò che di buono c'era nella sua professione di fedeltà alla legge della città viene così travolto. E poi c'è il coro. Nella tragedia classica è il coro che esprime l'opinione dell'autore e della città intera.
In Antigone invece il suo ruolo non è quello di motore, ma di commentatore delle azioni. Le sue osservazioni le vediamo sempre seguire, piegarsi, cambiare di fronte allo svolgersi degli avvenimenti, mentre invece le due figure principali si muovono come due linee rette, dall'inizio fino alla fine. Dice il coro: la saggezza è il principio della vita felice. In nulla mai bisogna offendere gli dèi. Grandi parole, grandi dolori rendono ai superbi e insegnano nel tempo la saggezza. Così termina Antigone, con l'esaltazione del phronein, del pensare. In questo modo la tragedia, che si era aperta con un contrasto tra figure che platonicamente rappresentano essenze umane irriducibili, che cercano la loro realizzazione assoluta, si chiude aristotelicamente, con un inno alla flessibilità, al dialogo tra esseri umani, immersi nelle circostanze della vita, tra le quali devono agire e districarsi con saggezza, senza peraltro dimenticarsi di se stessi. Perché due sono i pilastri della convivenza tra gli esseri umani: il diritto e la legge. Il diritto senza legge è cieca conservazione. La legge senza diritto è puro potere dispotico. In questo noi scorgiamo il monito duraturo di Antigone. Se non ci rendiamo consapevoli di questo doppio lato della nostra convivenza, l'equilibrio verrà rotto. E se il legislatore, che prende l'iniziativa di cambiare il diritto, ne ignora le ragioni profonde e agisce come un nemico di questo, il suo comando apparirà subito arbitrario e sarà rigettato intimamente. E la contrapposizione iniziale di Antigone ricomincerà a scavare negli animi del cittadino. Grazie. Grazie davvero. Diciamo che davvero questa tragedia greca è la tragedia, e le letture che ne fa, in questo caso Zagrebelsky, è veramente la dinamica in cui ogni giorno, in questi tempi, noi ci sentiamo immersi, e qualcuno già prima di noi ha capito a quanto lavorio interiore stiamo facendo noi anche in questi giorni. Quindi il diritto interiore, intimo, e la legislazione che a volte va contro questo diritto, anche della solidarietà tra esseri umani. Grazie. E adesso, come nella vecchia vera grande tragedia greca, la polis diventa l'agorà, il luogo dell'incontro di calcio. Via.